Amore, siamo arrivati a San Mart con quella bella Rieta Salmastra Mi sentirà subito il tuo mandrellone Germano, ma che ci fai tu qui a Los Angeles? Carlo, mi devi tenere in gioco con la mia famiglia Ma non so, morto Ma quale rimorchiare? Mi devo sposare Scusa, ma quando sono sparito come potevo sapere che tu fossi... Carlo, io ero incinta di sette mesi Ma che mi dici? Ma proprio non ti riesce di chiamarmi papà Aliprando, io ti voglio bene Ma papà è difficile E invece aliprando è facile Ha visto l'inodoro, ma che ci fai? Ma molla, sempre a scherzare con queste mani Portami subito a letto Così, d'amblè Che vuol dire che non lo sai? Sei stata a letto una notte con un estraneo e non sai se ci ha fatto sesso Ma che te sei innamorato? Ho l'amico mio qua, sei innamorato Oddio, è lui Amore, vorrei presentarti una persona Sa cosa diceva mio nonno? Marchese del cazzo, eroe della prima guerra mondiale All'implando Ma che ne approccio? Francese Ma come, non ti ricordi niente? Cosa devo ricordarvi? Era ubriaca e poi non è successo niente Non scherziamo, eh? Abbiamo fatto anche la pentolancia, l'altalena messicana e il sifone ribandato Se si tratta di aiutare le brosi ciechi Le brosi ciechi Pure E che è questo? Angolano stretto? Ma vieni, è una sconazione Fico questo raduaggio, ma te ne è rimissionario? L'aico Ah, quindi voi lo potete... Solo la missionaria, classico La donna sotto e l'uomo sopra Chi ti ha baciato? Ma che ti ha baciato? Chi ti ha baciato? Rossetto sul colletto E i fiumi I pochi d'artificio E qui c'è qualcuno che mi sta a mettere in mezzo E io so anche chi è E Marcello, vai via via Ma se uno gli piace una E stacco uno più grande di lei Più ricco e più bello Ma che deve fare? E se la deve pigliare del culo, tesoro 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 E se la deve pigliare del culo, tesoro